Battistella? Silvia? Cos'è la Battistella? Ho raccolto un fiore, da solo, profumava più dell'intero palazzo in cui lavoro. Tu sei una persona orrenda. Io sono una persona orrenda. Noi siamo delle persone orrende. Io lavo i capelli, asciugo i capelli, pettino i capelli e non mi accarezzo la testa. Io tolgo le scarpe, pulisco le scarpe, lucido le scarpe e non mi accarezzo i piedi. Io vorrei imparare il linguaggio dei fiori, regalarmi una rosa bianca e poter dire una volta per tutte: è per te. I suoi petali pallidi significano sgombera il tuo cuore dal triste passato. Io vorrei dipingermi la faccia di nero, imparare le ombre cinesi, essere per una volta la somma degli angoli interni al triangolo. Diverso non è ciò che non ci assomiglia. Diverso è ciò che temiamo ci possa assomigliare. Blu è solo una parola, il colore del cielo è tutt'altra cosa. Grazie. Armando Musetto, votare, forza! Rientrata a casa, la gonna ha preso a sbattere gli orli con violenza, tanto che ho dovuto ripetutamente calpestarla e nel lobo parietale sinistro tre colpi di fucile mi rimandarono ad una forma di trinità inattesa, potrei quasi dire un maiale. Ora voglio assicurare di aver sentito il maiale gridare dal centro della nuca elettricamente o dalla carne che cuocevo sulla piastra, dall'olio friggeva proprio un grido del quale non è possibile rendersi padrone. Anche quando la bestia era nel piatto dei miei figli e parlavamo, i gesti parevano suoni criminali, eliminatori, e benché io sia immensamente più sicura a proposito delle necessità, tutto mi è parso grave più di qualsiasi altra cosa, e il clima, i costumi, la produzione agricola o della popolazione, crisi economiche, politiche crisi, psicologie di movimenti subissati di comprensioni, tutto mi pareva proprio criminale e cercavo dal vuoto di pensare a Feuerbach, alla mitezza della pena, che sono sempre proteine, lo sono, tenere in conto anche parte delle mie montagne, dell'arte primordiale, ma un'esplosione quarta nel cervello ha preso a far tremare le radici dei muscoli facciali, l'apparato dell'urina, ritenere fattori organici e ereditari, ritenere e intanto impugnare bene la parte del coltello e mangiare tutto, non avanzare, mangiare. Tra i 4 e i 5 anni, nella camera scura dello scolo, contai fino a 700 lo sgocciolamento dal centro del porco ammazzato il giorno prima. Mi avrebbe ucciso? E chi lo avrebbe pianto? Mi chiedevo. Quale forza avrebbe avuto il vendicatore se mettevano di guardia una bambina? Quella notte mi addormentai seduta e persino con il freddo, con le caviglie rigate dall'urina in parte trattenuta dalla gonna, e al risveglio davvero lui non c'era più. Ma neanche con l'assenza lo credetti veramente morto. Grazie. Tiziana Solerosco, votare! Questa è una poesia dedicata
a una Treviso che io conobbi, che mi fece molto arrabbiare, anche perché mandò via alcune delle persone che ho più amato da un punto di vista dell'amicizia, e si chiama Le Braci della Città. Ripetiamo. Brucia! Che la notte il cielo è rosso, di inquinamento in timbalazzo, e ascolti lo strazio dei pianti e i fiaschi di chianti scontrarsi nei calici, e lascia decantare i fondi in noi che nel fondo ci siamo sempre stati, come le embolie, come poesie. Che col pretesto del prosecco ci regali amnesie facili, nausee mattutine indelebili come il grigio calcareo che aspiro, espiro, guardo mettendo nero su bianco, che se li sommo torno di nuovo al grigio che non sopporto. Brucia! Che non ci hai mai considerato, è condensata l'umidità solo nelle nostre ossa, spacciandoci ad ogni ora un'ombra che veste sta generazione residuale. Si secariata di edifici e di capanni ora chiusi, esposi il silenzio infrasettimanale che soffi via la nostalgia d'altri tempi, fai digrignare i denti perché ti copri con le polveri sottili e le ceneri grossolane di corpi uccisi da se stessi, e sprechi i figli dei tuoi giorni. Sputi sui mendicanti, salvando i residenti, celandoti dietro ai santi. Tu e la tua buccia fatta di mura medievali che ci limitano. Abbiamo le tasche piene dei nodi pietra che ci hai lanciato, e affondiamo nelle occhiaie dei ricordi afosi in cui abbiamo imparato ad essere grandi e a fumarci l'anima a piccole dosi. Brucia! Tu e i tuoi parchetti, tu e i tuoi parcheggi sempre vuoti, ma tu sei ignifuga. La fiamma nei nostri occhi è spenta e la luce è l'unica via d'uscita, così come la fuga. Allora ti volterai e le tue spalle saranno braci a cui non vorrò mai più abbandonarmi. Intanto brucia! Ma ricorda, sarò io l'ultima fiamma. Luca, Alessandro Brunale! Brunale! Forza! È la volta di Gigi Miracolo, che ve lo dico a fatto, Luca? Ve lo dico a fatto. Bene che nato io, al manco fosse per amore, forse sì, per amore di ti, anima abbandonata. Ma che ne tocca sempre essere imbriati per non sentire gli spari che ne strazia il cor, pieni di vin per sopportare la vista di sti papaveri che si mette in lista. O mi se ti struccano, ti scipa, na iosa, su ti go fa una fuca baruca, e sti qualche quei che decide la me morte, facendo leggi di ogni sorte, ogni rima scurta al fien, dicendo chi lo fa pararmi ben. Ma tu che sorenta proprio insieme lì, tanti di sti quali storie vece, i cognosi da quando i porta a rece, amo i da fa l'alt, mai mauri. E anche se ti metti in coca sotto la paia, o tu stessi questi quattro insieme nidi che sta in piedi per misericordia, che sa quel che è buon e quel che sa la Moltrin. Sei cerico esse l'odore del Moltrin, che se porti a Rio come va a Scios. Forse puoi riconoscere anche il suo revés, ma averle tutti stessi, cipri e bete strofette. E mi, continui a bere vino. Anche un altro cin. E pensi a te, anima abbandonata. Gigi Miracolo, buonare!
Non avevo mai visto quella cosa che sai fare. È reale quella tristezza soffocante. Mi importa ancora che tu vada avanti a lottare contro queste sabbie mobili che ti inghiottono e continuano a distruggerti il cuore, anima, cervello. Lascia che ti tolga tutto il caos che il tuo passato t'ha inchiodato giù, giù nel profondo te. Il tempo continuerà a negare ciò che fai ancora e sempre. Nessuno ti cambierà, nessuno ti salverà. Anche se questa canzone non rimedierà i miei torti, la canterò per tutta la vita, per essere sicuro che tu sappia che ammetto tutti i miei errori. Le persone non cambiano, al massimo imparano a scendere a compromessi con la vita che tu... Is it something new, the thing that you do? Is it real and true, the overwhelming blue? I still care if you go on living through this demanding glue that keeps rotting in your core. Please, not anymore. Let me take out all the mess that your past hammered down deep down inside you. Time will keep denying the things you do over and over again. No one will change you. No one will save you. Even though this song would never right my wrong, I'll sing it all life long to make sure that you know that I admit my fault. People don't change. They just learn how to live with their lives. And you choose to die. So... Time will keep denying the things you've done over and over again. No one has changed you and no one has saved you, but I will keep reminding the things that you've done to everyone, everywhere. Simone Zavattin, votate! Forza! Sequestrare il mare nel tramonto di una partita a pallone. Legarlo a un azzurro che di cielo non ha niente. Sporchi di sabbia, un tuffo di corsa e si ritorna. Due tiri e vinco io, papà, che mi è costretto a significare la felicità con quel pomeriggio estivo. Dall'età di 8 anni alla morte condannato a riprodurre a vita quel momento nel ricordo ricontento di farmi vincere mimando il KO, accusando i miei pugni divertiti sul petto immenso di marmo così simile ai supereroi. La mamma che ci guardava da lontano salutava e rideva con noi. Non potevo ricambiare il saluto perché i vincitori del film non salutano mai. Tu, papà, a terra, che mi guardavi osservandomi da lontano, e io, in abbandono, pensando di poter liberare il mare, liberare il mare, liberare il mare e liberare il mare. Ma adesso apri i palmi callosi delle mani, padre, riferiscimi il futuro. Misurami i lettari di delusioni, la linea retta che mi separa dal caposanto. Io ho rovistato nella discarica dei tuoi sogni, nel culto dei doveri, dove sono saltato bambino, caduto adulto. Grazie. Buonasera!